Immaginate questi cunicoli bui, angusti, stretti, illuminati semplicemente da una torcia o un costante rischio di esplosioni e crolli. Non esiste l'inferno sulla terra, ma se c'è un luogo che più mi si avvicina, quel luogo è proprio la miniera di zolfo. In queste miniere lavoravano 16.000 siciliani. Di questi 16.000, 10.000 erano adibiti ai compiti più complicati, più difficili. Di questi 10.000, 4.000 non avevano nemmeno 14 anni. Erano i carusi delle zolfare, ai quali toccava il compito più alto, quello di calare a centinaia e centinaia di metri sottoterra, nudi, completamente nudi per il caldo, caricando sacchi pesantissimi pieni di zolfo fino in superficie, col costante rischio per un'esplosione o per un crollo di rimanere in trappola come tanti piccoli topi, come tanti piccoli surici. Sedici comunità, tutta la volontà, a ricapizzati di c'è, cinque cadono noi dè, cinque più sopra da lei, gli alci a modo di dè. Uno di loro che va, tutto sotto c'è pipì, come il giorno non c'è. Schiglie formato da re, sono con il zanzico, ora mi dà un giovà, tutto più grasso se là. Forse solo quando fu agli ultimi scalini. Dapprima, quantunque gli paresse strano, pensò che fossero gli estremi barlumi del giorno. Ma la chiaria cresceva sempre più, come se il sole, che egli aveva pur visto tramontare, fosse rispuntato. Possibile? Restò appena sbucato all'aperto, sbalordito. Il carico gli cadde dalle spalle. Sollevò un poco le braccia e aprì le mani nere in quella chiarità d'argento. Grande. Placido. Come in un fresco e luminoso oceano di silenzio. Gli stava di faccia la luna. Egli sapeva che cos'era, ma come tante cose che fanno, lui non si è mai dato tanto importanza. E che poteva importare a Ciaula che in cielo ci fosse la luna? Ora, soltanto ora, di notte, sbucato dal ventre della montagna, la scoprì.
c'era la luna. La luna. E statico cadde a sedere sul carico davanti alla buca. E ciao la sorpresa. Senza sapere. Senza volere. Dal gran colpo. Dalla grande dolcezza che si riuniva. Dell'averla scoperta là. La luna. Con il suo ampio velo di luce. Ignara dei monti, dei fiumi, dei piani che rischiarava. Ignara pure di lui, che pur per lei non aveva più paura. Ne si sentiva ormai stanco in quella notte, ora piena di sfuffi. Poteva dire con certezza.
prima che la terra dei campi la consumasse tu, togliendo alle gemme del sudiso l'allegria della notte. E i capelli neri e rossi, la malia della notte. Avaranni sarà balla, e chi non ami chi ballari, avvi sullo cori rattato, e lo silenzio dinuciato. Sarebbe stata bella, nedda la Varannisa, se la fatica non le avesse segnato il cuore, tanto da farlo ruvido, di sale. La Varannisa na balla, e chi non ha vichi ballari, n'hanno più lacrime l'occhi mei, n'hanno più niente chi tagliari, l'occhi da carusita si scurtarono. Innamorato di Gna Lola, ma mentre Ida non c'era, Ida che fece? Si maritava con Parialtio, un carrettiere di Catania. L'unica mischina che non ci colpa niente è Santuzza, innamorata sinceramente di Turino e utilizzata da lui per far ingelosire Doc. Nata da sette innamorati.
Emme Maggi. In chiesa. Perché non ci vai pure tu? Che a caccia vado io. No, io non ci vado in chiesa. Oh, un giorno di Pasqua. Lo sapete che non ci posso ire. E allora chi puoi fare? Vai a parlare. Calma, Sasha. Non mi importa. E la gente che può dire? Non mi importa. Occhio! Dicetemi, riondivini. Ma che vuole dire tutto questo? Onde siete stato stanotte? Dai anche di pure onde sono stato stanotte! Ma perché in collera se fa domanda onde siete stato stanotte? Non me lo potete dire forse? Hai stato a Francofonte a pigliare rovine. No, non è vero. Arsira, ero ancora a Catto Paese. E allora sono stato onde mi pare piace. Hai detto, ma perché mi sono andata così? Non lo vedete che ha pigliato morte e passione più. Colpa tua! Ma ti metti in testa, non so ciò che cosa, mi vai svergognando cucchissimo, cucchito, spiando un te fatti miei come se fossi un piccirito. E chi è? Non sogno più faccio di fare chi tu cavoggi. Non sogno stata io a domandarlo. Cara Loretto, t'avano vista all'alba, l'avanza porta e l'aria Lola. Tu te lo dici, tu te lo dici. Compare Alfio, suo marito stesso. Oh, è tutto questo, l'ha coricato nei porti. T'andare a mettere gli stipuli in dalla ricca a compare Alfio. Ho il rischio di fare una ammazza. Ma come lo potete dire? Se ti non mi fare la commedianta, non me ne va. Ora venite, ora che mi lasciate qua come una Maria addolorata. Ma che bagate faccio se non credi alle mie parole e credi invece a tutto quello che ti dicono là? Non c'è niente di vero, ti ripeto. Compare Alfio si sbagliò, io andavo a per le fatti miei. Ma poi vedi, ti mettesti in testa sta storia d'Agnolona proprio ora che c'è stato morito un paese, ma non lo vedi quanto sono io? Ci stamattina. Ah, sei buono chiesto, mi sfido tutto e per tutto. Non sogno più paciuto di lei. Ma Torino, voi siete quelli che riscattarmi come un agnetto. Io mi alliccassi le mani come un cane. E annunca. Ma l'Agnolona no, Ida mi vuole fare tannare l'anima. Lasciati stare l'Agnolona che è per la sua casa. Ida, perché non lascia stare a me? Perché mi vuole rubare a voi, che non aiuto solo mondo. Ma vedi che ti sbagli. Ci corriamo da presto prima di dire va soldato. Acqua passata, ormai la mia lola è maritata. Che importa, ci vuole fare lo stesso. Peggio. Ida non mi vuole rubare qualche gelosia? Zitta. E io non mi sento caldeggiano fuoco, più poi capisci di te? Zitta, te l'ho detto, zitta! No, non mi posso stare zitta! Hai una rabbia che mi mangia lo cuore. Ora come faccio se poi mi abbandonate? Io non ti abbandono se tu non mi metti però quelle spalle comuni. Io ti l'ho detto, voglio uscire libero di fare chitto che mi pare e piace, perché fino ad ora, grazie a Dio, che te ne ho corto, non hai avuto. Sì, sì. Sento dire che siete una pazza con questa storia della gelosia senza motivo. Pazza? Ma che ci posso fare se sono più pazza? Lo vedete come sogna ridotta? Ma no, la mia cimia è usaccio, mi dà chiavi in mano e ho colto carichi d'oro. Ma io non ci fa mancare niente, la mantieni come la maronna sopra l'altare. Lasciala stare! Scomunicata! Lasciala stare! Io non la difendo, a me non me ne importa niente se sta marito la tiene come una madonna sopra l'altare. Chi duca mi importa di non passare più in vicinito e di non stare sotto la tua scarpina? Chi tu no e poi no! Oh, compare Turillo, avete visto in chiesa a mio marito? Oh, compare Lola, no, arrivo proprio ora, in questo momento. Mi disse, vai un domani scarco che ci mancano ferro lupaggio e subito vi raggiungo in chiesa. E voi? Che vi sentite di punzare lì qua fuori facendo conversazioni? Oh, comare santa mi stava dicendo... Già, ci stava dicendo che oggi è giornata randi. Un signore lì da sopra dire ogni cosa. E voi non siete mia santa in chiesa? La chiesa ce la dire cucciava la coscienza netta, mia Lola. Dai, io figlia, ringrazio Dio e vado in terra. Ringraziatelo quando è così. Ma talvolta si dice, chi da cantare a cinque veri, non è buono rimettere ciò a fare. A Monini, gli Lola, cacca, non avevo niente a che fare. Ma non mi incomodate per mia, compare Turillo, che io a strada saccio. E ci voglio con i vostri siperi. E poi non voglio passare i fatti vostri. Ma se vi dico che non avevo niente a che fare. No, andiamo a parlare ancora. Ah, non provi faccia, compare Turillo. Voi restate capi di fatti vostri, che io me ne odio un picchino di mele. Vero che facisti? Io vero. Lo facisti apposta? Sì, apposta. Ma tu li ammazzatemi! No! Manco ammazzare ti voglio! Che volete fare? Ti lascio, ti lascio, perché questo ti merita, te lascio! No, compare Turillo, non mi lasciate! Fatelo per la santa giornata che oggi! Ah, Turillo manca! Addio la mala Pasqua! Concica Lola,
Scoccica l'ora la Vergine Maria, scoccica la morte per non dire così sia, scoccica, scoccica l'ucutetto, fuori lo sangue di l'ucutetto, scoccica, scoccica l'ucutetto, fuori lo sangue di l'ucutetto. Aveva soltanto un seno fermo e vigoroso da bruna, eppure non era più giovane. Era pallida come se avesse sempre addosso la malaria, e su quel pallore due occhi grandi così e delle labbra rosse che vi mangiavano. Al villaggio la chiamavano la lupa, perché non era sazia giammai di nulla. Le donne si facevano il segno della croce quando la vedevano passare, sola come una cagnaccia, con quell'andare randagio e sospettoso della lupa affamata. Ella si spolpava i loro figliuoli e i loro mariti in un batter d'occhio, con le sue labbra rosse, soltanto a guardarli con quegli occhi da Satanassa fossero stati davanti all'altare di Santa Agrippina. Per fortuna la lupa non andava mai in chiesa, né a Natale, né a Pasqua, né per ascoltar messa, né per confessarsi. Padre Angiolino, di Santa Maria di Gesù, un vero servo di Dio, aveva persa l'anima per lei. Maricchia, poveretta, buona e brava ragazza, piangeva di nascosto, perché era figlia della lupa. Nessuno l'avrebbe tolta in moglie, sebbene avesse la sua bella roba nel cassettone e la sua buona terra al sole, come ogni altra ragazza del villaggio. Una volta la lupa si innamorò di un bel giovane che era tornato da soldato e metteva con lei il fieno nelle chiuse del notaro. Ma proprio quello che si dice innamorarsi, sentissene ardere le carni sotto al fustagno del corpetto e provare, fissandolo negli occhi, la sete che si ha nelle ore più calde di giugno, in fondo alla pianura. Ben tu sapi susciare una canzone, carici di namuri vari ritù, ma l'amore che si porta stritto, si voli una unatti, tu vento sapi prima ricchia, figlia buona e tinta maci, tu vento sosciani un grano, a lupa o assicuta una mano, tu piglia buono lu vento da femmina cavoli l'amo e ni giovento di fuoco sannata umano amori e t'hanno cula raggiano tuluri upiglia volu l'uvento da femmina cavoli l'amo e ni giovento di fuoco sannata umano amori e t'hanno cula raggiano Juventù, sapi seminari, pinseri che non si può unire, Juventù s'annuccia in un grano, a lupa uscamina una mano, tu cogli l'estu Juventù da femmina che roba l'amo, e ni giovento di fuoco sannata umano amori e tanto cura schigliano su amori u cogli l'estu l'uvento da femmina carroppa l'uomo e na di braccia di fuoco indiavolato sauta u dolori e tanto cura schigliano